Verso le terme di Caracalla, di Pierpaolo Pasolini. Vanno verso le terme di Caracalla, giovani amici, a cavalcioni di rumi o ducati, con maschile pudore e maschile impudicizia. Nelle pieghe calde dei calzoni nascondono indifferenti o scoprendo il segreto delle loro erezioni. Con la testa ondulata, il giovanile colore dei maglioni, essi fendono la notte. In un carosello sconclusionato, invadono la notte, splendidi padroni della notte. Va verso le terme di Caracalla, eretto il busto, come sulle natie chine appenniniche, fra tratturi che sanno di bestia secolare e pie, ceneri di berberi paesi, già impuro, sotto il gaglioffo basco impolverato e le mani in saccoccia. Il pastore emigrato undicenne è ora qui, malandrino e giulivo nel romano riso, caldo ancora di salvia rossa, di fico e d'ulivo. Va verso le terme di Caracalla il vecchio padre di famiglia, disoccupato, che il feroce Frascati ha ridotto a una bestia cretina, a un beato, con nello chassis i ferri vecchi del suo corpo scassato, a pezzi, rantolanti. I panni, un sacco che contiene una schiena un po' gobba, due cosce certo piene di croste, i calzonacci che gli svolazzano sotto le saccocce della giacca, pese di lordi cartocci. La faccia ride, sotto le ganasce, gli ossi masticano parole, scrocchiando, parla da solo, poi si ferma e arrotola il vecchio mozzicone, carcassa dove tutta la giovinezza resta in fiore, come un foracaccio, dentro una cofana o un catino. Non muore chi non è mai nato. Vanno verso le terme di Caracalla. Verso le terme di Caracalla, Pierpaolo Pasolini.